Butta il fucile e il pugnale! Avanti, che cosa vuoi da me? Vorrei riscuotere la taglia che hanno messo su di te. E vorrei anche il talismano. Fermo! Voltati! Perché pensi che ti abbia liberato dal penitenziario? Adesso fai quello che ti dico io. Prima di tutto, mi consegni il tuo prezioso talismano. Mi dispiace, ma il talismano non lo avrai. E allora preparati a morire. Avanti, sparami se hai coraggio. Io ho scaricato la pistola. È da un pezzo che sospettavo di te. E adesso ho la certezza che non mi sbagliavo. Abbassa quella pistola. Il gioco finisce qui. Grazie per aver partecipato e per avermi salvato. Andrò a prendermi il tesoro solo dopo averti ucciso. Il gioco. Partecipiamo anche noi alla festa E scusateci il ritardo Dai, su, adesso usiamo le mani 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 Della legge, vediamo quanto vale Quando vuoi sono pronto Prima che io ti faccia secco Devi dirmi chi sei Eccoti accontentato Sei davvero uno sceriffo È contro la legge uccidere uno sceriffo Ma credo che farò un'eccezione Difenditi Eccolo Grazie a tutti